Via degli amici, ti chiamava così nella vita di prima il principe del sole. Quando Vale scandiva il cielo le umide mattine d'inverno dal ricamo sontuoso della sua voce e al mio fianco giaceva un ventre di madre. Colto per fatto da una maestra distratta, rovistato appena dall'aratro impeccabile dell'osservazione consapevole, giunsi alla tua soglia quieto, portando con me il retaggio lieve della sacra unione e il frutto acceso di germogli in fiore. Raggiante, decretasti reami all'eroe della pace nel cuore. Schiusa, di cielo intatti scrosci, grondasti in dono. Materni canti d'accoglienza brulicasti in seno ai flutti istinti dell'umana ordinaria fatica, perversa dal morso scellerato di camblate menti. Zitte mura d'amore e strida e ruvido sguardo, a custodia i gesti e giocoso vezzo, sorriso dal brillante spazio della tua innocenza, intensa madre, scolpito dal benedetto assolo dei vostri percorsi, sangue del sangue, mandala tinto a fuoco nei distretti incontaminati della mia anima. Superasti te stessa negli sciagurati giorni del sale, spoglia mi vomitasti in faccia la ridondanza dell'assenza, minuziosa, quasi maniacale, mi sradicasti dalle cellule della visione del sole. Celebrasti la morta sete di inadeguati sorsi, il chino dorso di una pietà sorda e sradicati sguardi. Per anni mi restituisti in pegno l'eco sarcastico degli andati giorni, all'arcadia degli affetti imponesti la storta litania dell'Ade e precarie soste nel limbo dei prosciugati. Guardiana del passaggio oscuro, sapesti attendere con me il nato due volte, costretto alla virtù dei forti. Al cospetto della tua notte gli usasti divina misericordia. Configurasti infine equilibrate stelle e l'angelica schiera all'impatto del cuore. Ora, baciato dai baci più bei del mondo, ti congedo grato e battito d'ali. Allora, all'epoca dei platani bassi, cipressi e pini del mare, quando Vale, bocciolo di giglio, profumava l'estate e la madre ondeggiava con sudore e mature messi, stavo preda d'amore impuro alla faticosa ricerca di sé. Ora che i platani si stagliano di rimpetto al lungo sole, vivo la catarsis del cuore, in festa nel paradiso dei grati, incinto da angeli e sussurrato cielo.